aspetta, alzo un po' il microfono, che il microfono veramente è veramente alle stelle, non si sente veramente la minchia. Ok ragazzi, guys, bentornati video, un'altra settimana, cioè, ho detto video, non sono riuscito a dire video, vedete cosa essere negri, è così difficile a volte essere negri, talmente così tanto che non hai neanche le parole giuste per dire quello che veramente vuoi esprimerti. Ma bentornato a questo nuovissimo video. È chiaro che sto facendo pochi video in queste settimane, ma impegni personali di qua, di là, tra scopare le nonne degli anni. No, scherzo, ovviamente. Troppi impegni personali, ma quando mi ci metto a registrare, sapete che so che voi siete talmente così contenti. Parliamo di Rove. Come cazzo si chiama? Si chiama così e basta. Prima di iniziare il video vi ricordo di seguirmi su Twitch. Su Twitch potete trovarmi in live ogni tanto. Adesso fatemi togliere, che non fatemi fare bullismo. Potete seguirmi, mi sta partendo la canzone, ma facciamo partire adesso. Rove! Aspetta che guardo il titolo, che non ho neanche guardato, minchia. Il titolo si chiama Maddie Fingers, Segnose. Ovviamente sarà un featuring, ma partiamo, dai. Metti like, condividi, fai quel cazzo che vuoi, basta che non rompi il cazzo nei commenti, commenta con le cose originali. Rove, veramente, le ultime tre canzoni che ho ascoltato, con quello di Shiva e tutto. Sempre grande rapper. Diciamo che la scoperta è una delle promesse della scena italiana, oppure se non lo è già, lo sta diventando. Una delle scoperte dell'anno veramente, veramente pesante. La scoperta che ogni tanto ci vogliono talenti come lui, che porti comunque, che porti un po' di originalità. Nel senso, cioè, ovviamente dirò una cazzata, ma le cazzate fanno parte del mio canale, per questo quasi 5. Ok, bro. Cioè, che porti un po' di attitude, che porti un po' di roba diversa, che abbia un suo proprio sound. E trapperini, droga, altre cose là, lui veramente con tab beat suo e tutto, veramente, ha un suono originale. Vediamo se, però, già dal video penso che questa canzone non sia da Rove, sia qualcosa un po' più... chilling, non lo so, non l'ho ascoltata. Sinceramente non l'ho ascoltata. Come una fila e mezzo fatti di mondo, la festa di segno. Tutte nuovi di mezzo alla city con le mute da surf. L'ho fatto per la zone, l'ho fatto per mame ed un bacio amato. E mi sentivo solo, come una villa in mezzo ai patrimoni, sulla plage di Seignos. Tutte una miri in mezzo alla city, con le mute da surf. L'ho fatto per la zona, l'ho fatto per mame, ed un bacio a maso. Ok, mamma, KTM sfrecciano lontano dalla plage di Seignos. Cioè, iniziale, ho detto, boh, continua così, tiene questa canzone. È una canzone personale, ovviamente personale, qui parla di un suo passato, altre cose. Ma invece Rove è tornato, nel senso che è tornato su un beat praticamente diverso dagli altri che abbiamo ascoltato dei suoi song, però con Rove. Tipo la notte andavo allo skatepark da solo, fino a Carcassonne con la muta da surf. Mi guardano male, ho tirato pugni, ho passato notti in ospedale. Ero solo un bebè, nessuno parlava con me, anzi. Avevo 4 anni, sono diventati grandi. Adesso vanno avanti, tempo al tempo. Si comprerono una Sacoch, poi una Maison. E faranno 2 figli e ce li metteranno dentro. Abituati a case Haller, non a un appartamento. Quando ero sulla costa della Kiton, surfo da mattina fino a 6 gioco a calcio con un pancia a bestia. Vedo il primo tempo. La cosa più bella anche di un suo sound è che veramente tantissimi rapper, ma penso pochi, mischiano l'inglese con l'italiano. Cioè, dire quelle parole dicono l'italiano, però lui ovviamente lo mischia con il francese. Sempre sia francese, ma penso che sia francese. Se la Torre Eiffel, se la... C'est cabron, je vois.
scarpe garibaldina, sto in Garibaldi. Sono in un angolo teso, è inutile che mi guardi. Volevo dirti che quando ero sulla costa dell'Aquitania con te lo sai che io non mi sentivo solo. Come una villa in mezzo ai Batimon, sulla plage di Senos. Tutte nuove miri in mezzo alla cité, con le mute da surf. L'ho fatto per la zona, l'ho fatto per mame. Ed un bacio a massa. Ok, ok, la nuit en score senza ami erano arroyo. Classico tamarro di provincia, pensavano che fossi di Marsiglia. O zia Leon è pure una sorellina. Indosso marche tipo Billabong, Silver e Beer. Ho una tavola sotto mano, sto andando da Montpellier. Perché c'erano delle onde troppo alte per me. Ero solo un bebè, avevo un euro nella testa. Non penso ai soldi, mi bastava un sorriso di mamma. Io non piangevo, ero felice così nella miseria. Avevo tre ami e li ho persi tutti per quella zipetta. Odio le droghe, non so, mi chiedi ancora perché. Le cose le ho vissute sopra la mia pelle, come in tutta pelle. Non sai in quel momento quanto io mi sia sentito a pezzi. In quei giorni non parlavo, ma proprio per niente mi sentivo solo. Come una villa in mezzo ai Batimon, sulla plage di Senos. Tutte noi miri in mezzo alla cité, con le mute da surf. L'ho fatto per la zona, l'ho fatto per le mame. Ed un bacio a maso. Io sono partito con questo video dicendo la cazzata più grande, credendo che fosse un featuring, perché aveva tre titoli. Aveva il nome dell'artista, poi aveva due cose, però alla fine è solo Rove nel pezzo. Mi è piaciuto perché è riuscito a essere Rove, è riuscito nella stessa canzone a essere Rove e a parlare del suo passato, cioè non so, non aveva senso, veramente. Cioè, ho cercato di dire una cosa intelligente, ma non mi è riuscito. Nel teatro, se vedete altro video, metti là, commenta cosa ne pensi della canzone. A me è piaciuta la canzone, quindi non so te. Un bacio a tutte le vostre nonne.